Una sconfitta che non ci doveva essere non solamente perché era questo il nostro desiderio, la nostra speranza, ma non ci doveva essere per come si è sviluppata, per come è stata rimediata, per come è maturata. Non ci doveva essere perché molte volte ci complichiamo la vita. Se io ho bisogno di un idraulico, non vado a chiamare un falegname. Il calcio, come qualsiasi altro sport di squadra, è fatto perché i calciatori che compongono il gruppo in campo, quella che diventa una squadra, è composta da giocatori che sanno fare diverse cose. C'è chi sa difendere, c'è chi sa fare il centrocampista e c'è chi deve attaccare. Il Cagliari del primo tempo è la squadra che ha portato il pallone in zona d'attacco, quindi con un buon lavoro dei difensori, con un buon lavoro dei centrocampisti, fino agli ultimi 20 metri. Ma negli ultimi 20 metri ci vuole chi fa un mestiere diverso. Non basta più portare la palla là dentro. Per poter concludere in gol hai bisogno degli attaccanti. Noi gli attaccanti li abbiamo messi tutti dopo aver subito il 2-1. Non c'è scritto da nessuna parte che l'attaccante che rientra dopo l'infortunio, parlo di Borrelli, debba per forza giocare gli ultimi 20 minuti e solamente se sono disperato. Ci può stare anche che mancandomi altri attaccanti, non essendo chi li so in forma, io possa decidere di utilizzarlo nella prima mezz'ora. Ho 5 cambi poi a disposizione e quindi 3 attaccanti me li gestisco invece che doverli utilizzare tutti insieme nella speranza di recuperare il risultato anche nel momento in cui inizia la partita. Perché dico questo? Perché nel primo tempo si è avuta quasi la paura che i gol che il Cagliari non segnava per effetto del mestiere che non era dei giocatori che andavano al tiro, quello di attaccanti appunto, non portava a concludere nel modo dovuto. Si arrivava anche dentro l'area che c'era il disturbo del centrocampista che non ha la lucidità dell'attaccante, il tiro del centrocampista che calcia centralmente perché si gira senza pensare che in quel momento deve trovare un angolo, non deve necessariamente trovare solamente la precisione, il passaggio centrale, l'indirizzo giusto. Cioè, ci vuole l'attaccante serio che sappia avere la freddezza quando ha il pallone tra i piedi per concludere con il tiro in corsa. Insomma, l'attaccante è mancato ed è mancato per concretizzare quei palloni che sono stati portati negli ultimi 20 metri. Ma questo capita semplicemente perché nel gioco di squadra ciascuno ha un mestiere e se tu giochi senza attaccanti, i difensori che si prestano ad essere attaccanti, i centrocampisti che si prestano ad essere attaccanti, non sempre riescono nel compito di sostituire colui che è assente. Ed è quello che è capitato. Il Cagliari nel primo tempo non doveva chiudere il primo tempo per 1-0, ma per quello che si è visto doveva, se avesse avuto attaccanti, giocatori capaci di concretizzare la situazione che si era creata, avrebbe dovuto avere almeno un gol in più dell'1-0 che è maturato, almeno uno. Questo non c'era e non si è andati a rimediare per tentare poi di riuscire a riequilibrare questo aspetto, perché abbiamo continuato a giocare con Esposito che è una seconda punta a fare la prima punta, con Floruscio che è un esterno a fare la seconda punta e via dicendo, e con De Iola che è andato 3 volte al tiro, non essendo un attaccante, ma trovandosi in una posizione da attaccante. E dall'altra parte cosa hanno fatto? Semplicemente ognuno il proprio mestiere, perché il Sassuolo nel primo tempo ha giocato decisamente meno del Cagliari, ha costruito meno del Cagliari, ma non ha segnato, anche perché occasioni ne ha avuto mezza con Tosby, che non è un attaccante, e che è andato a concludere alto il pallone. Poi nel secondo tempo invece cosa è successo? Che prima è capitata l'occasione su una altra cosa, i tentativi, molte volte le situazioni di difesa ti insegnano, la prima cosa che ti insegnano è quando devi ribattere il pallone di cercare di ribattere lateralmente e mai centralmente. Vabbè, lasciamo che nel mezzo della mischia magari questa cosa tu non la sappia gestire. C'è il tiro che arriva dall'esterno e che ti porta a gol e pareggio e poi alla prima occasione che ha un attaccante, quella del Sassuolo, ecco in questo caso Pinamonti, l'attaccante ti fa il gol e questa è la differenza sostanziale. Non ce ne sono molto altre. C'è una squadra che ha giocato forse peggio in termini di quantità di numero di palloni, che ha giocato facendo creando meno occasioni, ma segnando 2 gol. È una squadra che ha creato più situazioni o che ha portato più spesso il pallone in avanti, ma senza avere poi i giocatori al posto giusto per poter realizzare i gol. E questa è la situazione. Situazione che ti deprime, ti porta a dover fare delle considerazioni, a dover guardarti indietro, a dover fare i calcoli sulla base degli altri, con
con una sola ricetta, secondo me: rimettere le cose a posto, cioè ognuno al suo posto, che i difensori facciano i difensori, che i centrocampisti facciano i centrocampisti e che gli attaccanti, bontà loro, riprendano a fare gli attaccanti. Un ultimo dettaglio: quel pallone che Bacchelà, a 18 anni, ha portato via Sulemana è un pallone che non è stato portato via con la tecnica o con altro, ma con Sagana, dice Sardo, cioè con la determinazione. Bacchelà è andato a prendere quel pallone come se fosse l'ultimo della sua vita. Sulemana l'ha controllato come se fosse una situazione in cui poteva fumarsi la sigaretta. E qua, anche questa, è una situazione che fa la differenza.